Gli sbandati non ci sono più e oggi il parco Mestrino di via Torre Belfredo è meta di giovani, famiglie e soprattutto bambini che fino a qualche tempo fa non potevano usufruire dei giochi perché sporchi, rotti e pieni di parolacce. Grazie alle battaglie cittadine e alle iniziative messe in campo per rivitalizzarlo anche da parte dell'amministrazione comunale, ora il parco ha cambiato look e c'è un'altra novità. Questo parco, che noi abbiamo sempre considerato un gioiello nel centro di Mestre, ultimamente è stato veramente coccolato, nel senso che sul nostro impulso sono stati sostituiti i giochi per i bambini. I giochi erano molto datati, avevano circa una ventina d'anni ed erano veramente presi veramente molto male, e adesso sono stati sostituiti con dei giochi veramente molto più innovativi, molto più aperti, in maniera che così le persone vengono viste, ed è stato fatto proprio un lavoro certosino proprio su questo parco. È stata ripulita anche la fontana, è stata ripristinata appunto l'impianto idrico. La speranza è quella di non vedere più malintenzionati aggirarsi nel parco dove quotidianamente sono presenti bambini. Una riqualificazione appunto di questi parchi, questo come quello di Villa Aquilini per esempio, che è stato fatto proprio un restyling veramente di sana pianta, è proprio un risultato molto buono proprio tra pubblico e privato. Noi come pubblico, come privati scusate, abbiamo dato l'impulso del territorio, come erano le condizioni appunto di questi parchi, il pubblico ha dato appunto la manforte di pulirlo, di restaurarlo e di renderlo usufruibile per tutta la cittadinanza, soprattutto per i bambini, perché io penso che i parchi siano stati creati soprattutto per i bambini.